amici di bella sicilia 13 marzo nella spiaggia di brolo ed iniziamo questo video ricordando sebastiano tusa il mediterraneo rinasce costantemente nella realtà ma anche in noi stessi che abbiamo il privilegio di sentirlo scorrere nelle nostre vene spirituali ma anche sulla nostra pelle bruciata dal sole e dal sale dedicato a sebastiano tusa e noi proseguiamo la strada che conduce davanti al mare camminando su questa bellissima spiaggia qui a brolo ed ecco il famosissimo scoglio di brolo e davanti a noi l'immensa spiaggia la bellissima spiaggia ed oggi abbiamo deciso di regalarvi questo contenuto video da questa località siamo sicuri che apprezzerete molto la bellezza di questa parte della sicilia ma adesso vi regaliamo la musica più bella la musica della sicilia più pura e vera quello del mare e e e e e e e e Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un saluto grande da Bella Sicilia e al prossimo video.